Buonasera e ben trovati a un nuovo appuntamento di Montemurlo Informa, la nostra rubrica dedicata al comune di Montemurlo. Anche per questa sera tanti gli argomenti che toccheremo, alcuni veramente di stretta attualità, quindi mi collego subito col sindaco Simone Calamai che è con noi via Skype. Buonasera sindaco. Buonasera. Come le ho detto ci teniamo sulla strettissima attualità e parliamo di economia perché questa emergenza sanitaria sta mettendo duramente alla prova diverse categorie lavorative tra cui estetisti e parrucchieri che sono stati ricevuti da lei sindaco e le hanno fatto le loro rimostranze riguardo a una chiusura che loro vedono come troppo prolungata, un'apertura ad oggi datata al 1° giugno che sembra troppo tardiva. Che cosa le hanno detto? Sì, questa settimana ho avuto questo incontro importante con alcuni rappresentanti dei parrucchieri e degli estetisti che ovviamente sono preoccupati della data che attualmente è prevista per la loro riapertura, quella del 1° giugno, perché il periodo di chiusura ovviamente sta diventando molto ma molto importante. Tanto che ovviamente la prima richiesta è quella di poter fare anche a livello comunale tutto quello che è possibile per poter magari aiutare nell'individuare una nuova data per la loro ripartenza e personalmente devo dire, sulla base di quelli che sono i numeri del contagio, sul netto miglioramento di quello che è la situazione dell'emergenza sanitaria, non nascondo che mi auguro e che auspico che il governo effettivamente insieme alla regione toscana possa prevedere quindi una data antecedente a quella del 1° giugno per far ripartire anche queste attività che sono in una situazione molto difficile ovviamente, visto che anche i costi fissi che stanno continuando a pagare sono comunque notevoli e ormai sono tante settimane in cui non possono fatturare assolutamente niente. Quindi c'è stata, diciamo, la mia disponibilità nel poter a partire dalla regione fare tutto il possibile per sollecitare e per cercare di addivenire a una data antecedente alla loro riapertura. So che stanno lavorando, infatti le istituzioni superiori a quelle a livello istituzionale del comune, e quindi sono abbastanza convinto che si potrà arrivare a una riapertura in tempi antecedenti. Dal mio punto di vista come comune ho voluto anche dare ampia rassicurazione su una mia volontà che è quella di poter liberalizzare in modo ampio gli orari delle loro attività non appena potranno riaprire. Penso che questa sia una cosa necessaria. Liberalizzare gli orari significa dargli una maggior possibilità a livello gestionale del lavoro che dovranno, diciamo, riattivare, e soprattutto consentirà anche di avere una modalità più sicura nei confronti degli utenti, perché potranno distanziarli in modo maggiore nel tempo e quindi utilizzare i protocolli anticontagio in modo anche più efficace. Infatti quando riapriranno insomma, si pensa chiaramente a misure di contingentamento degli ingressi, perciò magari anche la possibilità di prolungare gli orari di apertura farà comodo a questo tipo di esercizi. Siete venuti incontro loro anche in altri modi? Siamo venuti incontro nella disponibilità di lavorare, come ormai stiamo facendo da alcune settimane, a uno scenario anche di riduzione di quelli che sono alcuni tributi, alcuni canoni comunali che normalmente devono essere pagati ovviamente dalle attività commerciali presenti in un comune. Quindi questo è un qualcosa che non riguarda solo parrucchieri o estetisti, ma riguarda, diciamo, le attività presenti. È un lavoro che è ancora in evoluzione, che non abbiamo ancora portato a termine, che però insomma vede una ferma volontà dell'amministrazione di trovare le possibilità e le modalità per poter riconoscere delle riduzioni su alcuni tributi alle attività che hanno dovuto sospendere il loro lavoro a seguito dei vari DPCM e ovviamente mi preme ad esempio sottolineare quello che può essere l'impatto della COSAP o ad esempio l'impatto della Tari su questa attività, e quindi insomma stiamo lavorando tenendo ben fermo ovviamente un punto che è quello della solidità del bilancio comunale, perché ovviamente anche noi dobbiamo tenere ben ferma, è un dovere di amministratori tenere ferma questa attenzione, però sulla base di quelle che saranno le nostre possibilità cerchiamo di costruire un pacchetto che le possa aiutare le attività economiche fin dove sarà possibile, anche con riduzione dei nostri tributi locali.
Cambiamo argomento, parliamo di scuola perché la Giunta ha dato il via ad un bando di incentivi che ricade sotto il nome di pacchetto scuola per il prossimo anno scolastico, incentivi individuali. Di cosa si tratta e come si fa ad accedere? Sì, abbiamo voluto deliberare come giunta questo pacchetto perché ovviamente si sta già lavorando e si sta pensando a quella che è la ripartenza e a quello che è il futuro dei prossimi mesi. A settembre ci si augura che parta il prossimo anno scolastico e quindi vogliamo aiutare le famiglie più svantaggiate in condizioni economiche più difficili, magari che si sono anche aggravate a causa di questa emergenza del coronavirus con questo pacchetto. È una misura che mette a disposizione circa 300 euro a richiedente. Ovviamente si tratta di studenti che devono essere residenti nel nostro comune e che sono iscritti a una scuola secondaria o di primo grado o di secondo grado e sono 300 euro che potranno però aiutare lo studente nell'acquisto di beni essenziali per lo studio, ad esempio libri, materiale didattico o comunque servizi scolastici. È una misura quindi pensata a sostenere lo studio anche di chi può avere maggiori difficoltà economiche e ovviamente proprio per questo è consentito, insomma, sarà concessa solo a coloro che hanno dei requisiti ben precisi, tra cui una soglia ISEE non superiore a 15.000 euro circa. Quando si potranno inoltrare le domande? Le domande sono partite proprio in questi giorni, quindi dall'8 maggio il bando è attivo, possono essere presentate le domande e la scadenza è il 30 giugno, quindi c'è un periodo molto ampio di tempo. Il nostro ufficio pubblica istruzione è a disposizione ovviamente per dare le risposte e i chiarimenti necessari e sul nostro sito comunque c'è tutta la modulistica e il bando stesso per poter comprendere e poter capire bene quelle che sono le azioni da fare. Però ovviamente è una misura che dà un sostegno a chi è effettivamente in difficoltà. Sostegno a famiglie e studenti, però ci sono anche i gestori dei servizi comunali, scolastici, anche i gestori di nidi privati e tra le altre misure adottate dall'amministrazione ci sono infatti anche delle risorse stanziate per questo tipo di categorie lavorative per far fronte a questo lungo periodo di chiusura. Sì, questa è un'altra misura che abbiamo preso in questi giorni ed è una misura che ci preme particolarmente perché sappiamo quanto siano fondamentali i servizi educativi, sappiamo che i servizi educativi sono una rete che viene svolta ovviamente attraverso i nostri nidi comunali, le nostre ludoteche, ma anche attraverso i servizi di nido privato presenti sul territorio e quindi abbiamo ritenuto opportuno cercare di sostenere queste strutture per il fermo che hanno avuto con delle risorse e in particolare abbiamo stanziato circa 46.000 euro che abbiamo poi sulla base dei bambini presenti e sulla base dei costi storici distribuito tra i vari soggetti, quindi strutture di nido private presenti sul territorio comunale e anche Consorzio Astir che è invece il gestore dei servizi educativi a carattere comunale. Questo per noi è fondamentale perché significa aiutare una struttura, una rete di attività e di nidi presenti sul territorio che poi un domani dovranno dare risposta a quelle che sono ovviamente le richieste di posti bimbo dei nostri cittadini e quindi ecco è una misura sicuramente che ci preme molto e siamo felici di averla approvata. E continuiamo a parlare, Sindaco, della rete di sostegno che l'amministrazione comunale sta attivando a più livelli e quindi parliamo delle famiglie in difficoltà economica, quelle famiglie che sono state messe così tanto in difficoltà da questa emergenza sanitaria da avere problemi anche a fare la spesa. Parliamo quindi di buoni spesa, quanti sono i ticket che fino ad ora il Comune di Montemurlo ha erogato? I buoni spesa che abbiamo erogato sono in questo momento davvero tanti perché abbiamo superato i 100.000 euro e stiamo però continuando ancora a terminare le ultime istruttorie, termineranno proprio in nei giorni iniziali della prossima settimana e contiamo di arrivare alla fine a un'erogazione di circa 125.000 euro di buoni spesa. È un qualcosa che ha riguardato veramente tantissimi nostri cittadini, si parla quasi di oltre 450 nuclei familiari, quindi è una misura purtroppo che si è resa ovviamente necessaria a seguito dell'emergenza e che registriamo in questo modo
come una misura effettivamente molto, molto importante. E devo dire che c'è stata anche la possibilità di aggiungere alle risorse del governo, quelle che sono state stanziate col decreto Cura l'Italia, anche altre risorse che invece sono state erogate anche dai cittadini attraverso ad esempio i buoni donazione, e questo è un qualcosa di importante. Sono stati raccolti alcune migliaia di euro e ha dimostrato il fatto che a Montemurlo c'è voglia di fare solidarietà e c'è stata tanta disponibilità, tanto che ancora ad oggi non facciamo a tempo a rifornire i nostri esercizi commerciali di questi buoni donazione che già terminano, diciamo, questi buoni stessi da parte dell'acquisto, insomma, dei loro clienti. Si tratta della cosiddetta spesa sospesa, quindi si misura da lì anche la solidarietà della comunità cittadina nei confronti di quelli che sono i più deboli in questo momento. Sì, sì, si tratta proprio di questo e devo essere veramente contento della risposta dei montemurlesi. Dopo il senso di responsabilità che i montemurlesi hanno dimostrato durante l'emergenza, durante la fase più calda dell'emergenza, stanno invece dimostrando ancora una volta tanta solidarietà e tanta voglia di aiutare chi ha più necessità all'interno della comunità. Quindi sono davvero contento della risposta di tutti. Sindaco, cambiamo ancora una volta argomento. Domenica 3 maggio è stata la volta della festa patronale della Santa Croce, una celebrazione e una solennità molto importante per il comune di Montemurlo, sentita da tutta la cittadinanza. Una solennità che però è stata vissuta in tono diverso, ovviamente, proprio a causa dell'emergenza sanitaria e per il divieto di assembramenti che questa emergenza sta comportando su tutto il territorio nazionale. Però la festa è stata seguita grazie a TV Prato, grazie alla diretta che il comune di Montemurlo, la parrocchia e la nostra emittente ha organizzato per domenica e che ha dato la possibilità a tutti i cittadini di seguire, anche se da lontano, questa processione, questa solennità importante. Sì, è stata sicuramente una festa diversa dal solito, però devo dire che grazie ovviamente alla trasmissione, alla diretta di TV Prato e comunque a tutti gli organizzatori che si sono prodigati perché la festa fosse bella allo stesso modo anche quest'anno in un momento di restrizione, è stata però particolarmente sentita da tutti, e questo era importante perché è la festa del patrono. Ovviamente la festa della croce, sono secoli che c'è una profonda devozione da parte dei nostri cittadini per questo momento. È una festa che ci permette anche di parlare della storia di Montemurlo, ci permette di parlare delle nostre tradizioni. Quest'anno sarebbe stato un anno particolare perché sappiamo che il 2020 era ed è anche l'anno in cui ricorrono i 1000 anni di Montemurlo e quindi si sarebbe unita, diciamo, a questo momento così particolare. Però attraverso la trasmissione TV siamo riusciti a far partecipare lo stesso tutti i cittadini e a trasmettere il significato profondo di questo momento e di quello che è la festa del patrono. E devo dire è particolare anche il fatto, la circostanza che ci ha visto festeggiare proprio alla vigilia della cosiddetta fase 2. Sempre la croce è stata fatta uscire per le strade di Montemurlo anche nei momenti più difficili. Ha percorso le nostre strade nei momenti di carestia, di siccità, nelle epidemie del passato ed ancora oggi lo ha fatto, quindi alla vigilia di un momento che richiede ancora a tutti noi profonda attenzione per la nostra salute, ma che ci vede impegnati a programmare il rilancio delle nostre attività, del nostro lavoro, di quella che è la nostra vita quotidiana, con passione come sempre, anche qui a Montemurlo, e quindi penso che questo abbia unito ancora di più tutti i nostri cittadini. Cittadini che hanno seguito appunto tramite le nostre telecamere la processione della croce dalla Rocca. Che cosa le hanno detto questi cittadini vedendo queste immagini che, lo ricordo, sono state commentate in studio dal nostro direttore Gianni Rossi e dall'assessore alla cultura nonché vice sindaco del comune di Montemurlo Giuseppe Forastiero? Cosa le hanno detto, per curiosità? Sì, devo dire che molti cittadini mi hanno cercato per ringraziare di quella che è stata la trasmissione e del fatto che in questo modo alcuni di loro hanno potuto apprezzare la festa anche più delle occasioni, diciamo, ordinarie, e alcuni hanno anche ringraziato del fatto che grazie a quello che è stato detto in studio hanno potuto conoscere ancora meglio alcuni
particolari della nostra storia che non sempre sono pienamente a conoscenza tutti quanti. Quindi è importante continuare a fare questo lavoro. Come comune riteniamo sia fondamentale lavorare su conoscere quella che è la nostra storia, le nostre tradizioni, perché è sicuramente un modo per fare meglio, anche per affrontare il presente e il futuro. Grazie Sindaco Simone Calamai. Grazie a voi. E grazie a voi tutti per averci seguito. Vi ricordo il prossimo appuntamento con la nostra rubrica Montemurlo Informa è per venerdì prossimo sempre alle 20:05. Buona serata.